Andaglino a puntero non lo usiamo più bene, è unto sotto Adesso la passetta non so proprio più o meno Adesso la mettiamo giù Grazie Ciao a tutti Grazie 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 C'è anche qua dove io passo, non ho questo pezzo, benissimo Sì, è arrivato più, perché sono quasi Mi date un facilità, per favore Sì, è arrivato più, è arrivato più. Sì, è arrivato più, perché è arrivato più. No, non cagare in casa Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti.